Io armonizzo e tu canti la voce principale. Un viaggio a senso solo Pronti? Un viaggio a senso solo Senta un ritorno se non in volo Senta fermate nei confini Solo orizzonti se neanche troppo lontani Io mi prenderò il mio posto E tu sei tutta a mio fianco Mi dirai Destinazione paradiso